Sono qua puntuale. Bentrovati. Ecco alcuni fatti che evidenziano come questo paese abbia perso completamente la bussola. Un esempio è il caso dei due Marò arrestati in India. Abbiamo due nostri militari bloccati in India dalle autorità locali con l'accusa di aver ucciso due pescatori indiani. In Italia questi due Marò vengono considerati da molti, dal Presidente della Repubblica, da alcuni partiti, anche da dei normali cittadini, due eroi. Mi chiedo cosa hanno fatto di così eroico due militari che hanno sparato uccidendoli due pescatori indiani disarmati? Certo, i due Marò erano lì a difendere il mercantile perché quelle acque sono infestate dai pirati. Però bisognerebbe chiedersi come mai, per ordine di chi e con quali regole di ingaggio i due militari sono stati imbarcati su una nave commerciale italiana? E poi, visto il loro grado, potevano sparare a quei pescatori senza un ordine preciso? Chi ha dato a loro l'ordine di sparare? E ancora, perché il comandante della nave italiana ha dato in consegno i due Marò alle autorità indiane, visto che la nave si trovava in acque internazionali? Come vedete, questi fatti fanno sorgere molti interrogativi e non mi sembra corretto considerare i due Marò degli eroi a prescindere. Quello che è certo è che non si trovano nelle carceri indiane, ma risiedono nell'ambasciata italiana in India. Immaginiamo per un momento se accadesse il contrario, ovvero due militari indiani che a bordo di una nave indiana sparano due pescatori italiani disarmati. Quale sarebbe la reazione dell'Italia e degli italiani? Molto probabilmente i due militari indiani non starebbero agli arresti nell'ambasciata indiana in Italia, ma ospiti in un nostro confortevole carcere. Altro esempio, la Lega nei giorni scorsi ha manifestato davanti a dei caselli autostradali contro l'aumento dei pedaggi. In diverse località dell'Italia del Nord, dei leghisti sono entrati nelle autostrade senza pagare il relativo pedaggio, al grido che quelle del Sud, come la Salerno-Reggio Calabria, non si paga e quindi anche al Nord l'autostrada deve essere gratis. E così alcuni leghisti hanno manifestato contro l'aumento dei pedaggi anche nel casello di Gruaro, sull'autostrada A28, la Pordenone-Portogruaro, la Portogruaro-Conegliano, gestita da Autovie Venete. La cosa strana o ridicola, vedete voi, è che tra i manifestanti c'era anche l'ex sindaco di Azzano, nonché esponente di punta della Lega in provincia di Pordenone, Enzo Bortolotti, quello stesso Bortolotti che da vicepresidente vicario di Autovie Venete ai tempi della presidenza Tondo aveva approvato quegli aumenti, come ha dichiarato Lucio Leonardelli, ex vicepresidente di Autovie, nominato a suo tempo da Galan e Zaia e riportato dal Messaggero Veneto. E così, interpretando due parti in commedia, il nostro leghista prima decide l'aumento e poi si schiera con chi lo contesta. Non vi sembra fantastico? Un'altra perla riguarda Cota, governatore del Piemonte. Come molti sanno, il TAR ha annullato dopo 4 anni le elezioni regionali del Piemonte perché una lista a sostegno di Cota è fasulla. Cota aveva vinto le elezioni sulla Bresso per circa 9.000 voti. La lista farlocca in questione, i pensionati per Cota, ha ricevuto quasi 28.000 voti, per cui se la matematica non è un'opinione, senza quei voti Cota non sarebbe diventato governatore del Piemonte. L'ideatore di quella lista è un certo Michele Giovine, che si è beccato per questa truffa, che di truffa parliamo, 2 anni e 8 mesi di carcere con una sentenza passata in giudicato. Ma c'è una lista farlocca anche per la Bresso, denominata Pensionati per Bresso. Sembra che queste liste civetta dei pensionati tirino molto alle elezioni. In questo caso l'autenticatore della lista, Marco De Silvestro, ha patteggiato 6 mesi di carcere perché aveva autentificato le firme dei sottoscrittori della lista in modo irregolare. Quindi anche questa lista, che ha ricevuto oltre 12.000 voti, è fasulla. Per cui facciamo un po' i conti della serva. Come si dice in questi casi, se i pensionati di Cota hanno preso 28.000 voti e i pensionati di Bresso ne hanno presi 12.000 ed entrambe le liste sono farlocche, perciò non valide, la differenza sarebbe di 16.000 voti a favore di Cota. Per cui è evidente che se toglie a Cota 16.000 voti, avendogli vinto per 9.000 voti, il vincitore di quelle elezioni non sarebbe stato lui, ma la Bresso, per 7.000 voti circa. Questo dicono i numeri. Per cui quando Bossi, Salvini blaterano che la sentenza del TAR è un attacco alla democrazia e che anche senza la lista dei pensionati per Cota avrebbe comunque vinto, vi stanno mentendo spudoratamente. E a
del segretario della Lega Salvini, che ha dichiarato: la prossima volta che toccheranno un leghista qualcuno dovrà aver paura. Voglio rispondergli: io non ho paura. Io racconto dei fatti e, come tutti sanno, i fatti sono duri a morire. Ci vediamo giovedì prossimo.